Oroscopo del giorno. Sabato, 6 aprile, 2019. Ariete. Amore. Prima di dire basta ad una relazione, andate alla ricerca di eventuali errori che potreste aver commesso. Lavoro. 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 Cancro. Amore. La vita affettiva è più vivace del solito, una ventata di novità, oggi renderà tutto più magico. La luna a favore, vi permetterà di tenere il partner in pugno con il vostro fascino. I singolo oggi sistemeranno una questione delicata, e ritroveranno il sorriso. Lavoro. Sul fronte professionale avete date il meglio di voi stessi, potete anche respirare, e concedervi una pausa. Leone. Amore. Giornata piena di imprevisti, oggi non sarà facile mantenere larmonia nella vita privata. Alcune incomprensioni in amore, non sempre sono facili da gestire. I single dovranno mettere in conto una delusione, che potranno ricevere da un amico caro. Lavoro. Non perdetevi nel caos degli impegni, ma prendete di petto una situazione lavorativa, prima che sia troppo tardi. Virgine. Amore. I rapporti sentimentali sono destinati a crescere, e la fantasia sarà sempre vostra alleata. I pianeti in transito annunciano ottime notizie in arrivo. Lavoro. Anche per i single sono in vista buone notizie, soprattutto per l'amore, che riserverà ottime sorprese. Lavoro. L'ambizione e lo spirito d'iniziativa, oggi vi indurranno a fare progressi sul lavoro, soprattutto se avete un'attività indipendente. Bilancia. Amore. Luna e Saturno vi regalano tanto entusiasmo, e sarete talmente euforici. Che non farete caso che il partner vi sta trascurando. Oggi si preannuncia un sabato importante per i single, avrete una giornata fantastica davanti, e una serata effervescente. Lavoro. Sono in arrivo possibili cambiamenti nel lavoro, ma per oggi staccate la spina, e riposatevi. Scorpione. Amore. L'entusiasmo, e la passione per la persona amata, vi rendono radiosi. Trasmetterete le vostre emozioni, a tutti coloro che vi circondano. I single si distingueranno in molti ambiti, e hanno tutti i numeri per farsi notare, e per avvicinare chi più interessa. Lavoro. Gli impegni lavorativi durante la settimana vi hanno sfiancato, ma sarete soddisfatti dei risultati. Sagittario. Amore. Avrete tante occasioni per risolvere qualche problema del momento, in ambito sentimentale. Chiedete scusa, fate voi la prima mossa in amore, e tutto si aggiusterà. Se siete single, confidate in tempi migliori, e coltivate un'amicizia, che potrebbe cambiare la vostra vita. Lavoro. Avete tutte le carte in regola per poter ottenere il successo che meritate. Prima o poi arriverà, non disperate. Capricorno. Amore. La paura di aver fatto qualcosa dispiacevole vi tormenta, ma siate chiari nell'esprimere le vostre opinioni con il partner, e sarete perdonati. Se siete single, avrete una giornata tutta da dedicare a voi stessi, concedetevi una pausa, per riprendere le forze. Lavoro. Una faccenda lavorativa ancora irrisolta vi preoccupa, reagite, se non volete perdere le migliori occasioni di lavoro. Acquario. Amore. Dopo la tempesta spunta il sereno, ed è questo che sta accadendo oggi. Il rapporto con la persona amata si rasserena, anche se rimangono ancora piccole incomprensioni. I single avranno degli imprevisti, e qualche difficoltà, nel trovare la persona ideale. Lavoro. Pianificate meglio i vostri progetti, e anche alcune importanti strategie, per poter raggiungere i vostri traguardi. Pesci. Amore. Oggi mantenere la calma sarà davvero difficile, dovrete fare un grande sforzo per riuscirci. Chiedete al partner un chiarimento, che possa far luce sui vostri dubbi. I cuori solitari, oggi avranno concrete manifestazioni d'affetto, da parte di una persona. Lavoro. Non fate caso alle invidie, sorridete, e andati avanti per la vostra strada. Ancora le sorprese non sono finite. Se il video ti è piaciuto metti mi piace, e iscriviti al canale per ricevere gli aggiornamenti. Grazie a tutti.